Okay. La soie, faites attention à ne pas la laver, surtout la soie surfine. La seta evitate di lavarla, soprattutto la soie surfine. La rose Pierre de Ronsard qui est là-bas, La rosa sullo schema là a eu un problème pour le texte. Enfin, c'est moi qui ai eu un problème. per quello ho avuto dei problemi nel testo, nella scritta. En repassant, j'ai envoyé un jet de vapeur malencontreux qui est tombé sur la broderie et ça a déteint. Et le fil vert a déteint. Sur Pierre de Ronsard, le fil vert a déteint à cause de la vapeur du fer. Perché nel momento in cui stavo stirando, un getto di vapore mi è andato a finire preciso sulla scritta e quindi il verde si è estinto. Quindi è la dimostrazione proprio palese che comunque è una seta che stinge facilmente. Pour repasser, j'utilise souvent, mais tout doucement, il ne faut pas que ce soit trop mouillé, les brumisateurs d'eau minérale. Quindi Evian, enfin, je ne sais pas comment on dit, brumisateurs. Naturale. c'est juste un type d'eau. Oui, de l'eau minérale qu'on brumise, on appuie dessus. Il y a Evian, il y a tout, je pense que toutes les eaux. Sì, non so se ce l'abbiamo anche noi. Lei ha una specie di vaporizzatore che utilizza nel momento in cui stira senza mai bagnare troppo, proprio mollare la stoffa, però vaporizza un po' quando stira. Sì, quando è l'acqua minerale, lei dice sono proprio le acque di Evian, queste acque francesi, ora penso anche vada bene anche un'acqua per stiroli, quelle osmonizzate. Sì, dell'acretto, no. Non, je connais pas, là, j'ai jamais utilisé. non l'ha mai utilizzato. Je sais pas ce que ça peut donner sur le... Quindi non sa cosa potrebbe dare come effetto. Du coup, depuis, j'ai jamais plus la vapeur. Però da quel momento non ha più utilizzato il vapore. Penso che il problema più grosso non sia quello disegnare perché possiamo ricalcare, no? La cosa affascinante dei suoi disegni è che nell'essenziale si vede l'anima della cosa, no? Quindi riuscire a capire come lei toglie e riesce a lasciare l'essenziale. Oui, j'ai compris le sens de la question. Oui, c'est ça. Donc, pour le vide, en fait, c'est le jeu des vides et du plein. Perché lei gioca sul vuoto e il pieno. Alors, au début, je brodais en remplissant tout. Et all'inizio ricamavo riempiendo tutto. Comme on faisait avant. Et je me suis aperçue que j'aimais mieux les broderies quand elles n'étaient pas finies. E però mi rendevo conto che il ricamo mi piaceva quando non era finito, quando non era proprio completo. Alors au départ, je n'osais pas présenter en laissant du vide, parce que ça n'était pas fini. All'inizio non osavo però presentare il ricamo incompleto perché sembrava non finito, quasi lasciato così. Voilà. Donc après, je me suis dit, mais après tout, puisque je préfère comme ça, je vais le faire comme ça. Però come presente io lo preferisco così, allora lo presento così. Voilà. Alors le problème, non, le tout est, la difficulté c'était de choisir à quel endroit mettre les points et à quel endroit laisser les vides. Quindi la difficoltà a quel punto è stata capire dove lasciare il vuoto e dove invece riempire. Donc choisir. Quindi la scelta. Sì. Alors en même temps, j'ai fait un peu d'aquarelle. Et en aquarelle, on travaille avec le papier, la transparence et le papier. Donc je me suis dit, mais après tout, on peut faire la même chose avec la broderie, utiliser la toile comme le papier et le fil comme la peinture. Quindi mi ha aiutato molto anche il fatto di lavorare molto con gli acquarelli, quindi di dipingere con gli acquarelli, perché un po' il principio che ho cercato di trasporre sulla tela è quello della carta
una specie di parallelismo, cioè la carta e la stoffa da una parte e i colori, l'acquarello e il filo, quindi giocare allo stesso modo sulle superfici. C'est pour ça que tout à l'heure je vous ai montré pour une même couleur, deux tailles de fil, un fil fin et un fil épais, ce qui permet de donner la transparence. Per questo anche prima vi dicevo dei due tipi di fili, perché appunto anche la scelta dello spessore comporta una scelta di sfumature e colori diversi. Et en même temps, on peut utiliser la demi-croix qui laisse apparaître un peu la toile, qui ne couvre pas toute la toile, donc qui sera un peu transparente, et le point de croix complet qui couvre toute la toile, qui fait épais. Quindi, sempre per giocare su questo fine spesso, un altro effetto di questo tipo è dato dalla scelta o della croce intera o del mezzo punto, perché il mezzo punto, diciamo, lascia anche la trasparenza della stoffa, mentre invece dall'altra parte la crocetta intera riempie completamente il quadretto. Alors pour les marguerites qui sont là-bas, Quindi per le margherite là, voilà, j'ai utilisé pour les marguerites de l'arrière-plan. quindi per le margherite ho scelto anche uno sfondo dietro, De la demi-croix, fatto avec di filo. mezzo punto con un solo filo. Voilà. Pour les marguerites qui sont devant, Mentre per le margherite davanti, j'ai quelle utilisé, bianche, voilà, j'ai utilisé du point de croix avec deux brins, du point de croix avec un brin, quindi per quelle invece più in avanti, in primo piano, ho utilizzato il punto croce con due capi di filo o con uno, però punto croce, non mezzo croce. voilà. Comme en fait le mélange ces épaisseurs donne du relief et rapproche de l'aquarelle. Quindi mescolare punto croce con mezzo punto serve anche appunto a dare lo spessore, quindi a creare quell'effetto quasi di acquerello. Quand on écrit, le trait est léger, et quand on descend, le trait est plus épais. Et Perché plus quando scriviamo il tratto è solitamente più pesato, mentre nel disegno può essere anche meno spesso. Il faut le pinceau pour le montrer. Là, je peux Con pas il pennello questo effetto di più sfumato, più definito è più evidente. Insomma. Aux endroits qui sont pas appuyés, on fait un trait, on prend du fil fin et c'est de la transparence. Et quand on veut appuyer, on prend du point de croix et on fait de l'épaisseur. Quindi allo stesso modo, come sul disegno possono esserci dei tratti più spessi e dei tratti più fini, allora sulla stoffa si utilizzeranno punto croce con dei fili più spessi per creare un rilievo maggiore, oppure meno fili e meno spessi per dare un effetto più trasparente. Quindi cercare appunto di riportare quello che è stato disegnato sulla stoffa con queste varie astuzie. Et quand on fait là c'est pour une lettre, mais pour un dessin de fleurs ou des pétales, si on prend le pinceau, il y a des endroits qui seront très appuyés et d'autres qui seront transparents. Per esempio anche quando dipinge dei fiori, petali, ci possono essere dei punti in cui il pennello va più in profondità e dei punti in cui invece il fiore è più trasparente. Insomma. Donc pour les endroits épais, je prendrai du point de croix. Quindi punto croce per i tratti più spessi. Et pour les aplats et transparents, je prendrai la demi-croix. Per i punti più piatti e trasparenti invece mezzo punto. Oui, je vois pas comment expliquer autrement. Après, c'est selon ce qu'on ressent. Je ne fais pas à chaque fois, je parle du pinceau, mais je ne fais pas d'aquarelle à chaque fois. Mais quand je brode, j'imagine ce qui se passerait avec un pinceau dans la main. Perché a volte mi capita anche di fare le due cose contemporaneamente, cioè dello stesso disegno, acquerello e ricamo. Se no, passo anche direttamente al ricamo, però cerco di immaginarmi come potrebbe essere su acquerello.